s'arruspigliava con lo primo giato do mare. Trigaro si spartiano gli stati tra le vicoli e la riva. Carmelo e Nunzio facevano ridire tutti e con la corria senza pensare che ogni passo lo portava verso l'onda do mare. Gli giornate passavano a così tra sabbia, sole e vento, e bastava lo scruscio di l'onda per farci firmare gli occhi sopra l'orizzonte. Una mattina lo cielo cambiò colori, il vento cominciò a fischiare forti. Con la melo torniamo a casa, lo tempo è malo picchiato. Dissi Nunzio a mezza voce, ma una scarpa di Nunzio uscì di conta l'acqua e l'onda si la portò lontano con la sittonda lumari. Passarono minuti senza ciato quando l'acqua si grapiò ancora. Mi scio con la scarpa in una mano e con occhi che paria non avevi rivisto qualche cosa che non potevo capire. Passarono come un vento, Carmelo e Nunzio a diventare uomini, ma era sempre in l'acqua do mare. La madre l'aspettava ogni sera, con la tavola misa, figlio mio, basta con l'umari. Ci diceva con gli occhi tristi e sconsolati, ma con la sentia che l'acqua lo chiamava più forti di ogni voce. Ancora unni finisti, lo paese non è più uguale. Carmelo e Nunzio t'aspettano ancora sopra l'ultimi scogli vicino mari. Ogni onda porta lo tuo nome, ogni vento pare chiamare, e noi ti arrestiamo a tagliare, ogni luce lo vasava lo mare. La fama di cola arrivò fino a Re Federico, una coppa, una corona e un aneddoto d'oro. Ogni volta portò sempre tutto, ma l'ultima volta vitti i colonni che tenuno la Sicilia a galla. Due erano forti ma una quasi si rompia. Cola ricordò Carmelo, Nunzio e la sua madre, e dopo una lacrima puiò la spada per sostenere la colonna rotta. Si dice che quando la Sicilia trimolia e l'umare si fa più muto, da sotto c'è ancora cola che reggi la sua terra, l'amore per la trinacria lo tenni lontano dai suoi amici e da sua famiglia. E oggi ogni volta che tagliamo lo mare, da discogli non contiamo solo l'undi, contiamo la